5, 4, 3, 2, 1, vai, 3 più di gira, 50, e alla zebra ritarda 3 meno A sotto, per ritarda 3D no, per ritarda e corta 4A, 30 destri, e alla rail corta 5A, 30, e ritarda 4 più A tieni, in 5D due tempi, e corta 5A di 30, e ritarda corta rosso 5A tieni, 20, continua 5, in 5D due tempi, in corta 5A, in piena 5D, per lunga 5A due tempi, che chiude 4, in 6D due tempi, e 4A Molta attenzione, corta 3D no, scivola, in senno sinistro, 30, 5A, attenzione stringe 30, e al cartello 4D, 20, 3D in tornante sinistro stretto Sotto, 20, ritarda, in tornante destro, e corta 4A, in 4D, in 3A, che alle zebra chiude 2, e 5D, e sacrifica 3A in tornante destro 20, 20, sacrifica, grande, 5A, in corta 4D, A no, 10, sacrifica 4A, in 3D no, 50, e sacrifica 3D no, e corta 5A, 30 destri 20, sacrifica 3A, gira, non tagliare, in corta 3D, sporca in 6A, D, 100, corta 6D, 20, e sacrifica 6D in 5A, 10, chiude 3, chiude 3, no In corta 5D, per al cartello, 5A, 10, tornante sinistro, tornante sinistro, motore, e 5D, 150, al cartello, sacrifica corta 5D, A Sacrifica corta 5D, A, in tornante destro, motore, e scalino, occhio, 100 Ritardo a 5A, piena, 20, continua, 5A, questa, A, D, in attenzione, tornante sinistro, motore, alla zebra, 5A, D Tornante sinistro, motore, 80 Vai tranquillo, 80, al rovescio, 5D, due tempi, 20 sinistri, D, alle zebbre, ritarda, tornante destro, scalino E 6A, 20, chiude, 5, corta 200 6D, in 5A, 10, chiude 4, no, chiude 4, no, in 3D, no, sporca, in 3A, no, in 3D, più di no, in corta 5A, due tempi, lontani, in corta 5D, sporca, attenzione, per 5A, in corta 5D, sporca, attenzione, per 5A, in corta 5D, di aggancia, corta 5D, aggancia, 100 E attenzione, tornante sinistro, non tagliare motore E 6D, in 3A, in tornante destro, motore 80 Alla casa, anticipa, e attenzione, scivola, tornante sinistro Motore, 50 3D, e 5A, per tornante destro Tornante destro, motore In 5A, in sacrifica 4D In 2A, 2A In sacrifica 3D, in corta 5A E 50, attenzione esterno, 5D aggancia, 50 E dosso, e 3D buca, dosso 3D buca Per sacrifica, corta 4D, per ancora 4A In 5D, in 5A, di 100 5D, no E 4A, di In 3A, in corta 4D 10, su dosso, continua 4, in corta 5A Attenzione, chiude 2 le zebre, chiude 2 le zebre E apre, 100 Sacrifica, 4D, in ritarda, tornante sinistro, motore In 2D, A Per 2D, che chiude 1 alla zebra Chiude 1 alla zebra, stai e motore In 5A, di 10, su dosso E sacrifica 3D, tornante sinistro In ritarda 2D In 2A, e alle zebre 2D gira In corta 3A, 50 E ritarda è corta, 3-A, no 3-A, no, 10 Chiude 2, in 2D, 10 Continua 2 20 destri E attenzione, tornante sinistro Stretto, motore Dai 20 destri E 5A, in 4D, su dosso E attenzione, sacrifica 2A 2A, in 2D In corta 4A 10 Chiude 3, tieni In Lunga 3D, gira 10 Chiude 2 Qua chiude 2 In 3A Che chiude 2 Per Al muro Corta 3D 100 E ritarda, attenzione No 4D A In corta 3D, no 20 Corta 4D 20 sinistri E sacrifica 4A In tornante destro Sporco Motore 50 Corta 5A 10 Chiude 4 In 6D 20 E molta attenzione Ritarda 2A In corta 4D 20 sinistri E corta 5D A 50 Lunga 5A Molta attenzione Chiude 4 In corta 4D No In accenno sinistro 50 E 4A Sporca E sacrifica corta 4D No In 4A E specchio corta 3D No E tornante sinistro Motore Leva Grande 4D In 5A E corta 5D A Per 4D Lunga Tieni corda 30 E molta attenzione In fondo Chiude 2 Gira Chiude 2 Gira In 3A Apre 5 2 tempi E Ritarda 2D Ritarda 2D In Corta 3A 50 Corta 5A 20 destri Tornante sinistro Motore Leva E 5D In Ritarda 4A Sporca In attenzione Tornante destro Sporco E scivola occhio 20 Al cartello 5A 10 Chiude 4 In Sacrifica 1D Sacrifica 1D In 3A In 4 Meno D 10 E al cartello Chiude 3 Cartello Chiude 3 In corta 3 Meno A 20 Destri E sacrifica 4D No No In tornante sinistro No Tornante sinistro Leva Motore E al cartello Sacrifica 2D In 2A In Tornante destro Stai Stai Pocaleva Motore E ritarda 3 Più A 10 Al cartello Apre 5 2 Tempi In Ricarda e corta 4D E attenzione Tornante sinistro Motore Leva 30 Sacrifica 4D Grande In 4A In 2D Su ponte 2D Su ponte E sacrifica 2A No 2A No In 3D Apre 5 Tieni Corda Per 30 sinistri E molta attenzione Tornante destro Motore Leva E sporco Tornante destro E sporco 5A D In Attenzione Sacrifica 2A Gancia Sporca In 4D No In Corta 4A 10 E ritarda 3A In 5D A In Corta 5D 20 Corta Ancora 5D A E corta 6D 10 Corta 5D A Tiene molto 30 E tornante sinistro Leva e stai Occhio E corta 3D Per 4A Tieni Per Ritarda 2D Due tempi Su ponte 2D Due tempi In ponte In Corta 4A E 4D Due tempi E al cartello Corta 5A Due tempi 20 destri Occhio giù qua E corta 5A No In 6D E sacrifica 3A In 3D In Ritarda 3A Giro poco E corta 4D Dosso Continua 4 20 E 4A Di sacrifica In 4A Lungatieni In Ritarda 4D E attenzione 20 su dosso In corta 5A Di 10 E cartelli Corta 4A 20 E 3D E 3A Giro poco Dosso Dritto 20 6A Di In 6A In Fondo Rosso 4D 4D In Fine Rallenta 4A 5A 6A 4A 5A 1 6A 11 E 1 13 13 14 Grazie a tutti